iscrivetevi perché io vi vedo che non siete iscritti io lo vedo iscrivetevi è finito? ogni volta fai il comizio politico io lo vedo quando sono iscritti e non si scrivono quindi iscrivetevi se volete caro atti sindaco sii un saluto merda da caro atti ragazzi oggi prova a cantare challenge su di sonato io no e tu sei tutto di questo cosa è questa? dobbiamo fare io e te senza pensare a niente senza pensare sempre quello che dobbiamo fare io e te si vuole anche immaginare sempre quasi continuamente che non sei mai stata mia saluti sul divato io e te io e te non vedete il favore non prega niente va bene basta ci è bastato grazie basta ahhh cantante navolo manifesto il fiosi sentito il navo è morto accordo la voce vero credetemi accaduto di notte su di un ponte guardando l'acqua scura con la dannata voglia di fare un tuffo giù lupo uno là e castello uno lì d'un tratto qualcuno alle mie spalle forse un ance un po' scritto da passante mi porto via dicendo come mi fai così pensavo che riserva mandare alla miseria mandare un bel servino facendomi con uno meraviglioso ma come non ti accorgi di quanto il mondo sia meraviglioso meraviglioso persino il tuo dolore potrà guarire poi meraviglioso ma guarda intorno a te che toni ci hanno fatto ci hanno inventato il mare tu dici non ho niente ti sembra niente il sole la vita l'amore disgrazie meraviglioso basta grazie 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 scusate la mia voce un po' rauca lo troverà l'acconteseo il fin del russano tutto moro non mento in pai cuciteo il mio pollo il mio pollo l'ho detto che è un pollo l'ho innamorato di tuo marito tutto certo vita e mi sono innamorato e mi sono innamorato ma di tuo marito lei sto da non mi saluto l'ho innamorato lo troverà e acconteseo fin del russano tutto moro momento in pai vò coisci teo ma non c'è ma dici tutto moro sono innamorato ma di tuo marito mi sono innamorato e mi sono innamorato ma di tuo marito ma bene basta c'è postato basta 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 e mi sono innamorato ma di tuo marito amarti ma fatica disgrazionevole mi svuota dentro non è cosa che assomiglia nel pianto amarti ma fatica a notte l'inconia farci è la vita è la vita la mia amarti ancora fallo dolcemente un anno, un mese, un'ora perdutamente amami ancora fallo dolcemente solo per un'ora perdutamente Gianna perdonami amarti mi consola basta le notti bianche basta qualcosa che riempie vecchie storie fumanti ciao mi stanno gonfiando i piedi qua dentro con 40 gradi e io vorrei essere al mare e invece faccio video su youtube la sfida può finire qui è finita qui fateci sapere nei commenti chi ha vinto io ovviamente io ragazzi fateci sapere nei commenti chi ha vinto vedete like iscrivetevi perché io vi vedo che non siete iscritti io lo vedo iscrivetevi è finito? se ogni volta fai il comicio politico io lo vedo non siete iscritti e non siete iscritti quindi iscrivetevi se volete caro sindaco si ciao ragazzi alla prossima controlla la copertina per il prossimo video ciao ciao ciao